Le avventure di cielo piccolo, episodio 6, sangue Un giorno cielo piccolo litigò con la mamma Decise quindi di passeggiare e nel mentre perse la testa Questo accadde per colpa di un demone, tutto rosso Un demone davvero molto brutto Passarono dieci anni E cielo piccolo divenne cielo grande E quindi scappò in Messico con la droga Ma uno strano triangolo bianco col naso a porcellino lo stava guardando Nascosto nell'ombra Proprio nell'ombra Al buio! Io starò al buio! E tu, che ti costa? Iscriviti! E tu, che ti costa? Iscriviti!